Bonjour à tous, la leçon d'aujourd'hui è sur le participe présent e le gerundif en français. La lezione di oggi è molto importante perché tratta di due argomenti abbastanza, come dire, spinosi della grammatica, il participio presente e il gerundio in francese. Non si usano esattamente come in italiano, bisogna stare un po' attenti, ok? Quindi cerchiamo di vedere con calma ogni punto della regola. Come si forma il participe présent, che è il primo dei due punti da vedere perché ci serve per formare poi il gerundif, il gerundio in francese? Il participe présent, ok? Si forma ricavando la radice dalla prima persona plurale del presente indicativo e aggiungendo la desinenza en, ok? Quindi proviamo a fare qualche esempio. Nous faisons, nous parlons, diventeranno al participio presente, sarebbe facente e parlante in italiano, diventano faisant e parlant. Nous finissons, ho preso un verbo del secondo gruppo in ire, diventerà finissant. Nous voyons, che è il verbo voir, noi vediamo, diventerà voyant. Ok? Vedente, veggente, vedente, insomma, ecco. Quindi voyant, ecco, è la prima persona, nous voyons del plurale del presente del verbo voir, dobbiamo togliere un e mettiamo quindi la terminaison, la desinenza en. Ok, per formare il participe présent. Questo è ovviamente la sua morfologia di base. Andiamo però a vedere alcune eccezioni. Gli unici tre verbi che non si formano così al participio presente, che non seguono quella regola, sono être, avoir e savoir, che al posto della prima persona plurale del presente hanno delle forme irregolari. Quindi être diventa étant, che corrisponde all'italiano ente, che si usa però ormai solo in funzione sostantivata, ok, come nome. Non so, si dice un ente pubblico, cosa del genere. Quindi être, étant, avoir, ayant, che vuol dire avente, ok, che invece si usa anche bene in italiano, e savoir diventa sachant. Quindi ricordatevi questi tre verbi che fanno eccezione, non dovete andare a prendere la prima persona plurale del presente indicativo. Allora, come si usa quindi il participe présent? Andiamo quindi con calma più a fondo. Il participe présent, dicevo, è invariabile, non bisogna accordarlo mai. Quindi è invariabile e ha la stessa funzione di una proposizione relativa oppure di un'altra subordinata. Ok, quindi bisogna avere un po' presente l'analisi del periodo. Andate a ripassarla in italiano, ok? L'actrice jouant dans ce film è jeune, cioè l'attrice che recita, sarebbe, no, nel film, è giovane. Quindi questo jouant lo posso sostituire anche in francese con qui joue, con una subordinata relativa con un pronome relativo. La lezione sui pronomi relativi la potete guardare sempre nei video. Quindi l'actrice jouant dans ce film è jeune, l'actrice qui joue è la stessa cosa. Vedete che questo jouant però, in quanto participio presente con funzione di relativa, sostanzialmente implicita, di subordinata relativa implicita, non dovete assolutamente accordarlo al femminile. Vedete? Ecco. Il participe présent può avere, scusate, cade tutto, può avere un soggetto diverso, ok, dalla principale. Diversamente dal gerundif, che invece richiede l'identità di soggetto. Dopo lo vediamo. Quindi allora, vediamo un po'. Le bus est en retard, j'ai décidé d'aller à pied. Allora, essendo il bus in ritardo, ho deciso di andare a piedi. Vi ricordo che a pied si tiene al singolare in francese. Allora, le bus est en retard, j'ai décidé d'aller à pied. Vedete la posizione di questo étant? In francese, essendo, va messo dopo il soggetto, è proprio così. È un uso tipicamente francese, quindi le bus est en retard, ecco. Oppure, Monsieur Robert n'étant pas là, je suis parti. Cioè, non essendo il signor Robert presente, ok, non essendoci il signor Robert, sono partito, sono andato via. Quindi è importante tenere presente, l'ho segnato anche qua, che la posizione del participe non è sempre uguale all'italiano, soprattutto con étant. Étant è proprio un caso evidente, vedete che si mette dopo rispetto all'italiano, è molto evidente, quindi essendo il bus sarebbe le bus étant, in francese è così.
È così. Può avere il participe présent la forma composta. In questo caso sarebbe nient'altro che il gerundif passé. Praticamente, visto che il gerundif non ammette forma composta, a creare la forma composta del gerundif ci pensa il participe présent. Quindi, ayant peu étudié, il n'a pas réussi l'examen. Visto che non ha studiato molto, ayant peu étudié, il n'a pas réussi l'examen. Ok? Avendo poco studiato poco, no? Non ha passato l'esame. Oppure le train le train étant déjà parti, cioè essendo già partito il treno, il n'est pas arrivé à l'heure. Lui non è arrivato in tempo, in orario. Quindi, ripeto, le train étant déjà parti, guardate dove si mette questo étant, è lo stesso esempio di prima, però stavolta siamo con un participe présent composto, o meglio un gerundif passé, a me piace chiamarlo così, ok? Étant viene messo dopo il soggetto, è proprio un uso francese, va focalizzato, ok? Quindi questa è una differenza importante, non posso dire étant le train déjà parti, non va bene perché è un calco dell'italiano, qui è un'importante differenza che va assolutamente focalizzata. Passons au gérondif en français. Il gerundio in francese si forma con due parti, diversamente dall'italiano in cui si richiede semplicemente la desinenza in ando oppure endo, insomma vabbè, nei vari verbi, ok? Si forma in francese infatti con la preposizione en più il participe présent. Ecco perché va studiato prima il participio, ok? Perché altrimenti il gerundif non riusciamo a formarlo. Equivale al complemento di causa, modo o scopo in francese, quindi esprime questi tre concetti essenzialmente, ok? Il soggetto però è quello della principale, non può avere il soggetto diversamente, vedete dal participe présent che qua avevo messo, in cui qua avevo messo due esempi, ok? Bisogna avere identità di soggetto e non si usa alla forma negativa. Se dovete fare la negativa di un gerundif ricorrete semplicemente al participe présent, così non sbagliate. Elle fait ses devoirs en écoutant de la musique. Lei fa i compiti, quindi simultaneità dell'azione, ascoltando, vedete, en écoutant de la musique. C'è identità di soggetto perché è sempre lei e l'azione è anche simultanea, ok? È come se corrispondesse a un présent progressif, per esempio, non so, elle est en train d'écouter de la musique pendant qu'elle fait ses devoirs, insomma, vabbè, quello che volete. En allant au supermarché, quindi andando al supermercato, j'ai vu Jacques. Quindi en allant au supermarché c'è identità di soggetto perché è sempre io, ok? Quindi allora en allant au supermarché, simultaneità dell'azione, intanto che facevo questo ho visto Jacques. Vedete come si usa? Quindi en più participe présent. Si può usare insieme all'avverbio tu, anche il participe présent, in questo caso è un tu enfatico di rinforzo. Quindi l'avverbio tu non si traduce in realtà in questo caso, ma semplicemente va a rinforzare il gerundif, ok? Guardiamo qua. Tout en roulant à travers la campagne, nous admirons la beauté du paysage. Cioè, mentre guidiamo attraverso la campagna, ok, tout en roulant, mentre guidiamola, ammiriamo la bellezza del paesaggio. Vedete, questo tout en roulant, questo tu si usa molto con i gerundif, in francese è molto molto usato questo tu di rinforzo. Vi ho messo altri esempi qui in fondo per completare la regola. Quindi allora, tu ne peux pas bien lire en regardant même la télé. Quindi non puoi leggere bene se guardando anche la televisione, ok? En regardant è simultanea all'azione e ovviamente il soggetto sottinteso sarebbe tu. Quindi identità di soggetto. En prenant ce chemin, nous gagnons du temps. Cioè prendendo questa strada, facendo questa strada, guadagniamo del tempo. Identità di soggetto, simultaneità dell'azione. Allora, en prenant sa douche, il chante, identità di soggetto, simultaneità dell'azione, quindi si può usare il gerundif e non il participe présent semplice. En rentrant chez lui, simultaneità dell'azione, il a perdu son portefeuille. Ha perso il portafoglio, ha perso il portafoglio mentre tornava da lui. Detto questo, je crois avoir tout dit, credo aver detto
Credo di aver detto tutto et di essere stato sufficientemente chiaro. Si vous avez quelques doutes, vous pouvez m'écrire quand vous voulez. Au revoir.